Curioso pensiero impaziente, ogni riposo da quest'alma istante, poco lontano è il campo e non perviene ancora avviso all'ottubo. Rallegrati, rallegrati signor, il re d'arabio che alle battaglie e alle vittorie è nato, fin negli alloggiamenti delle nemiche genti è apposto in ferro, svenati gli avversari, acceso il fuoco nel bagaglio real, nel padiglione infinitualmente è rimasto, prigione dell'Ardeno. Ma un forte avventuriero, principe ignoto, con duemila dei nostri concessoli da me, è volato al nemico, impetuoso, sparagliate le squadre, atterrate i ripari, portate le fincere, ronde le genti, l'arabio è venato, è posto a toto ritornare, e si vedrai di glorie ricche, e delle scoglie monosti. A chi si intende, non si discorre almeno, chi sia l'avventuriero, qualcuno non conosce, e giovinetto, e solmento l'età dove ingerisce, l'elmo non lascia rivelar la fronte, perché gli rassomigli una donzella, che testesse ardìa nel giardino a statira. Un di voi vada, ad avvisar sta tira, e la conduca qui. Pronto a tuoi cenni, ossia, drizzo e passi, e non cede, la prontezza del cuore ha la mia fede.